Libriamo con fantasia, storia di una gabbianella e del gatto che le insegnò a volare. Classe seconda B, anno scolastico 2021-2022. Omaggio al grande scrittore Luis Sepulveda. I gabbiani volano sul mare. Da sei ore volavano senza interruzione e anche se i gabbiani pilota li avevano guidati lungo correnti di aria calda che rendevano planare nell'oceano, sentivano il bisogno di rimettersi in forze. E cosa c'era di meglio per questo di una buona scorpacciata di aringhe? Che ingavola con i gabbiani. Seguendo le istruzioni dei gabbiani pilota, lo stormo imboccò una corrente d'aria fredda e si lanciò in picchiata su un banco di aringhe. Kenga si tuffa nel mare. A Kenga piaceva osservare le bandiere delle navi perché ognuna rappresentava un modo di parlare. Com'è difficile per gli umani. Noi gabbiani invece stridiamo nello stesso modo in tutto il mondo. A volte aveva visto anche delle piccole imbarcazioni che si avvicinavano alle petroliere e impedivano loro di svuotare le cisterne. Disgraziatamente quelle barche ornate dai colori dell'arcobaleno non sempre arrivavano in tempo per impedire l'avvelenamento dei mari. La nave si è rotta, esce il petrolio. La gabbiana si è sporcata di petrolio. Kenga aprì le ali per spiccare il volo, ma l'onda densa fu più rapida e la sommerse completamente. La maledizione dei mari le stava oscurando la vista. La peste nera le incollava le ali al corpo. La gabbiana vola, vede il gatto sul tetto. Il gatto nero, grande e grosso, fece appena in tempo a schivare la gabbiana che cadde sul balcone. Era un uccello molto sporco. Aveva il corpo impregnato di una sostanza sporca e puzzolente. Il gatto le leccò la testa. La sostanza di cui era coperta aveva anche un sapore orribile. Accadono cose terribili nel mare. A volte mi chiedo se certi uomini sono impazziti, perché tentano di trasformare l'oceano in un enorme immondezzaio. Il gatto Zorba pulisce la gabbiana. La gabbiana sta male. Depone l'uovo. Zorba è triste. Voglio deporre un uovo. Con le mie ultime forze che mi restano voglio deporre un uovo. Amico gatto, si vede che sei un animale buono e di nobili sentimenti. Per questo ti chiedo di farmi tre promesse. Mi accontenterai? Ti prometto tutto quello che vuoi, ma ora riposa. Non ho tempo di riposare. Promettimi che non ti mangerai l'uovo. Prometto che non mi mangerò l'uovo. Promettimi che ne avrai cura finché non sarà nato il piccolo. Prometto che ne avrò cura finché non sarà nato il piccolo. E promettimi che gli insegnerai a volare. Zorba chiede aiuto agli amici. Che storia terribile, terribile! Vediamo, fatemi pensare. Gabbiano, petrolio, petrolio gabbiano, gabbiano ammalato. Ci sono! Dobbiamo consultare l'enciclopedia. La cosa? La enciclopedia! Il libro del sapere! L'uovo si è rotto, il pulcino nasce. Mamma, mamma! Mamma, mamma! Era bianco come il latte. E delle rade e piume sottili gli coprivano alla meglio il corpo. Zorba chiama la gabbiana Fortunata. Zorba rimpianse di non aver chiesto alla madre come si chiamava, perché sarebbe stato bello che portasse lo stesso nome. Propose di chiamarla Fortunata, per la fortuna di essere caduta sotto la protezione dei gatti. Ti chiamerò Fortunata! Il pulcino incontra gli amici di Zorba. Quando arrivarono, colonnello, segretario e Diderot trovarono il piccolo accanto a Zorba. Il pulcino gioca con gli amici. Sentiamo che anche tu ci vuoi bene, che siamo i tuoi amici, la tua famiglia. Ed è bene tu sappia che con te abbiamo imparato qualcosa che ci riempie di orgoglio. Abbiamo imparato ad apprezzare, a rispettare e ad amare un essere diverso. Zorba scende nelle fogne a parlare con il capo dei topi. Quel pulcino è sotto la protezione dei gatti. Zorba chiede aiuto al poeta. Non fu facile decidere con quale umano avrebbe miagolato Zorba. E alla fine decisero. Era un umano strano, che a volte rideva dopo aver letto quello che aveva appena scritto. E a volte appallottolava i fogli senza nemmeno guardarli. È un poeta. Si chiama poesia, quello che fa. Mi dai un aiuto? Sì. Zorba, Fortunata e il poeta vanno alla torre. Una pioggia fitta cadeva su Hamburgo. Il poeta, Zorba e Fortunata erano sotto il campanile. Il poeta, Zorba e la Gabbianella salgono sulla torre. Ora volerai, Fortunata. Respira. Senti la pioggia. È acqua. Nella tua vita avrai molti motivi per essere felice. Uno di questi si chiama acqua. Un altro si chiama vento. Un altro ancora si chiama sole. E arriva sempre come una ricompensa dopo la pioggia. Senti la pioggia. Apri le ali. La gabbiana vola e Zorba la guarda emozionato. Ora volerai. Il cielo sarà tutto tuo. La gabbiana vola e saluta gli amici. Non ti dimenticherò mai. E neppure gli altri gatti. Fortunata vola con i gabbiani. Zorba rimase a contemplarla finché non seppe se erano gocce di pioggia o lacrime. Ad annebbiare i suoi occhi gialli di gatto nero grande e grosso. Di gatto buono, di gatto nobile, di gatto del porto. Per omaggiare il grande scrittore Luis Sepulveda, tragicamente scomparso, a causa del covid-19, abbiamo ripercorso i momenti più belli del romanzo e del film, capendo che ci sono almeno quattro lezioni che il racconto può insegnarci. Quattro più uno, per essere sinceri. La prima è tutta racchiusa nelle parole dell'autore stesso. È molto facile accettare ed amare qualcuno che è uguale a noi, ma con qualcuno che è diverso, allora è molto difficile. 1. Nella vita ci vuole pazienza e amore. Gli esseri umani sbagliano, ma hanno anche un'anima pura. 3. La cultura e la conoscenza ci salvano. 4. Amare gli altri anche quando sono diversi da noi. 2. Due animali così diversi, e nella realtà tanto avversi, sono riusciti ad aiutarsi e ad amarsi. È molto facile accettare e amare chi sembra uguale a noi, ma è difficile far entrare nel cuore chi uguale non è. Vola solo chi osa farlo. Luis Sepulveda A presto.